sconosciuti che cercano di uccidermi la mappa che rimane su un aereo in fiamme elena dispersa forse morta davvero un ottimo inizio nate e e e e e e e e Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie! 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 Lo vedo! Sulla tetta! Com'è? Bene. Prendetelo! Forza! Forza! Bene. Forza! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sei morto. Fuoco! Lo vedo! Sei morto, bulè! Accidenti! Sei morto! Proprio in mezzo agli occhi, Angie! Maledizione! È laggiù! Sei già morto! Stronzo! Come mai mi caccio sempre in questi casino? Adesso... Wow! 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 Ok... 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 Eccolo lì! Dai per morire, uomo dell'aereo! Fallo fuori! Mostrami la testa! Benissimo! Non è vero? Prendetelo! Bene! Prendetelo! Ci penso io! Non mi scappi, Angie! Non mi scappi, Angie! Ora sei mio! Non mi scappi! Non mi scappi! Non mi scappi! Non mi scappi! Dai per morire, uomo dell'aereo! Ok... Eccolo lì! Sei in trappola! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Oh! Arribalo! Detaini del fruto! A ver se... Sei morto! Ok... Fuoco! Sei morto! Sei mio, bastardo! Cosa! Ok... Cosa... Cosa! Grazie a tutti. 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 Ah, per l'amor di Dio. Eccolo lì! Sei morto! Proprio in mezzo ai... Cominciamo. Sei morto! Si vede? Cominciamo. Cominciamo. Giù la testa! Vado a prenderlo! Vado a prenderlo! Sei già morto. Sei già morto. Vado a prenderlo! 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 Ok... Eccolo lì! Sei in trappola! Ehi! Spara per uccidere! Sei mio! Ok! Sei morto! Sei mio! Bastardo! No! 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 Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. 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 . Sì. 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 . Sì. . Sì. . Sì. Sì. . Sì. Sì. . Sì. . . Sì. . Sì. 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 . Sì. morto. Sì. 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 Surely. Non pare messo bene. Grazie a tutti Grazie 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 Lo vedo Un colpito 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 No, no, no. No, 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 no. Ok. No, no, no. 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 No, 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 no. No, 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 no. Deve fare male. Eccolo léta! Eccolo léta! Eccolo léta! Fallo fuori! Abbiamo beccato! Ah, mi stai sicuramente prendendo per i fondelli. Ok. Ok. Lo vedo! Eccolo lé. Dove fare male. Un bel... Ah, fico. Proprio quello che mi serviva. Eccolo léta! Eccolo léta! È léta! Marabalissima... Da quella parte! fatelo fuori prendi questa a Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.